Canne di erba, spiagge di merda, tette bagnate, cappelle insabbiate. Mangio una pesca, su uno scoglio mi lancio di testa. La mia tipa annega, il bambino la guarda e si sega. Son tutto rosso, bestemmio più che posso. Io voglio diventare scuro, pesco dall'acqua, c'ho le bongole nel culo. Compro un ghiacciolo, uno piscia dal molo. Questa estate mi uccide, non trovo la rima vaffanculo.